GOL! No, 12! No, ci voglio annunciare un terzo colpo. Io ad amato! Andai cazzo! Ci può andare invenzione, quello... E ti guarda! Non muoresce ancora qua da lui! E vieni! Vado inizio a tutti. Prego la donna, che gollo, prego la donna, no, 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 no. Prego la donna, prego la donna, prego la donna. Prego la donna, prego la donna, prego la donna. Prego la donna, prego la donna. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.